Truccati con il filtro, ah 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 Giuro mai sentito Ok, ecco Ma che cazzo Non ce la posso fare Ok, l'obiettivo è cercare di non attivare il filtro Poi stendiamo il primer Ora vorrei provare a ritra... Passiamo Oggi non mi riuscirò a truccare Poi correttore Non si è attivato Ok, adesso passi... Non ce la posso fare C'è troppo ridere Ok, adesso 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 Sfumiamo il blush Poi Pissia Eeeh Io direi che ho perso totalmente questa sfida Ehi Concludiamo con le lentiggini Ho fatto sinceramente perché con questo non ce la faccio